Il porto di Trieste è scelto come home port, scalo di partenza sia da MSC che da Costa Crociere per la stagione crocieristica post-Covid. Costa ha sciolto la riserva nelle scorse ore, mentre MSC lo aveva già fatto nei giorni precedenti e ha scelto il capoluogo giuliano abbandonando Venezia. I timori dei lavoratori marittimi in protesta nemmeno 24 ore fa si stanno concretizzando nei peggiori dei loro incubi. Chiedono a gran voce tornino le grandi navi in laguna. C'è bisogno di ripartire. Per fare questo, stop alle contrapposizioni, lavoro e ambiente insieme è una soluzione per Venezia. Per molti marittimi veneziani il futuro è Fusina con il suo nuovo porto che una volta ultimato sarà collegato con i binari proprio qui alla Marittima. Già calendarizzata intanto l'arrivo a Trieste della Deliziosa, nave della Costa Crociere, attesa al molo Bersaglieri per il fine settimana del 4-6 settembre. Subito dopo, sempre nel Porto Giuliano, atteso l'arrivo della magnifica MSC. Scelte decise sembra, viste anche le non poche tensioni registrate a più riprese a Venezia, dove il mancato arrivo delle crociere rappresenta una perdita anche per le agenzie di viaggio. Siamo presi abbastanza male, ci sono tante famiglie che sono a casa, noi lavoriamo soprattutto con gli Stati Uniti, per cui potete immaginare il nostro problema, è una situazione molto drammatica, quest'anno è tutto cancellato. Qui in Marittima fa decisamente pensare vedere la laguna animata solo delle sue increspature con le saracinesche delle attività ancora inesorabilmente chiuse e deserte, dove spaventa vedere come la solitudine regni sovrana. Qui tanti portuali che a disoccupazione finita non ricevono più alcun tipo di aiuto. È il caso del responsabile della cooperativa Trasbagagli che ora fa riferimento in tutto e per tutto alla sua fidanzata, racconta. Sicuramente il messaggio che deve passare è quello che dietro a tutto questo non ci sono multinazionali o chissà che cosa, ci sono delle persone che lavorano, che si alzano presto tutte le mattine e dunque siamo disposti a lottare e anche fare anche azioni eclatanti se serve.